Una giovane di 23 anni di Paola, Francesca Napolitano, è morta in un incidente stradale avvenuto stamani sulla fondovalle del Noce nei pressi di Maratea. Secondo quanto si è appreso, la giovane cosentina era alla guida di un'automobile che per cause in fase di accertamento da parte dei carabinieri si è scontrata con un furgone il cui conducente è rimasto illeso. La ragazza è morta sul colpo. Aprire un confronto con i giovani chiedendo il loro giudizio sulle iniziative che la Regione ha varato nei suoi 40 anni di attività. Questo è il tema del secondo concorso per le scuole promosso dal Consiglio regionale della Calabria, di concerto con l'Ufficio scolastico regionale, per avvicinare i giovani alla politica. L'iniziativa è riservata agli studenti che frequentano il triennio delle scuole secondarie, statali e paritarie di secondo grado della Calabria. Conferenza ieri dei giovani di Confcommercio Catanzaro per raccontare la storia di Salvatore Cittadino, imprenditore, nonché presidente vicario e responsabile per l'area lametina di Confcommercio, poi espulso, che ha avuto il coraggio di denunciare il racket. Cittadino denuncia la mancanza dell'agibilità democratica all'interno dell'associazione di categoria e che ad espellerlo sia stato un presidente che, non avendo la maggioranza della giunta, l'ha ottenuta mandandolo via. Si svolgerà a Vibo Valentia dal 14 al 17 dicembre prossimi il Festival Cinematografico della Calabria, Ambiente e Paesaggio. L'evento, giunto alla quarta edizione, che dirotterà sulla Calabria e sulla sede ospitante i riflettori dell'intera penisola, è stato presentato in conferenza stampa dal direttore artistico Alessandro Russo. Artisti di fama internazionale, da Claudia Cardinale a Sergio Rubini ad Asia Argento, per 4 giorni catapulteranno l'intero mondo del cinema a Vibo con incontri, dibattiti e convegni.